Eros Ramazzotti e Marika Pellegrinelli Insieme ormai da molto tempo, così il cantante ha deciso di manifestare anche via social l'amore che prova per la modella. Queste sono state le parole scelte dell'artista, che si possono leggere nel post pubblicato sul profilo Instagram di Eros. Le parole del cantante romano hanno lasciato senza fiato anche le fan e non solo. Tuttavia questa non è la prima volta che Ramazzotti dedica parole così belle alla moglie. Lo aveva già fatto nel 2017, in quel caso con la scritta L'amore vince sempre a corredo di un video sulle note della canzone Tu sei del 2005. Ving Music Awards Galeotti Un'altra importante dedica di Eros Ramazzotti alla moglie Marika era stata anche quella ai Ving Music Awards 2017. Il cantante in quell'occasione, aveva scelto alcune parole di più bella cosa per la nuova consorte. Tuttavia, come tutti sanno, la canzone del 1996 era stata scritta per la prima moglie Michelle Eunziker. In quel caso, a spiegare il motivo di tale scelta piuttosto criticata era stato lo stesso cantante sul palco di Rai 1. L'ho conosciuta qui? Marika ti amo, disse con semplicità. I due si sono infatti conosciuti nel 2009 proprio sul palco di Ibma, l'evento musicale che quell'anno vide la modella premiare il cantante che poi sarebbe diventato suo marito. I Ving Music Awards restano ancora oggi particolarmente importati per Marika Pellegrinelli, dal momento che ora ne diventa addirittura conduttrice. Il prossimo appuntamento con i Ving Music Awards Summer 2018 sarà infatti il prossimo 26 giugno. Si tratta della terza puntata dell'evento musicale presentato inizialmente da Carlo Conti e Vanessa Incontrada. Marika prenderà dunque il posto di Giorgia Surina e affiancherà il riconfermato Federico Russo. I figli di Eros e Marika quello tra Marika Pellegrinelli ed Eros Ramazzotti è evidentemente un grande amore. Sugellato peraltro dalla nascita dei due loro figli. Raffaella Maria, nata il 2 agosto 2011, e Gabriel Tullio, venuto al mondo il 14 marzo 2015. I figli sono il bellissimo frutto del loro matrimonio, celebrato il 6 giugno 2014 con rito civile a Milano. I figli sono il 5 giugno 2014 con rito civile a Milano.